fuori per campi e boschi oltre il mura ho viaggiato salito su colline panoramiche ho guardato il mondo sono sceso per la via grande sono tornato a casa ed ecco ho terminato le foglie sono tutte morte a terra ma la quercia le sue trattiene per ammucchiarle una a una e lasciarle graffiare e strisciare fuori sulla crosta di neve quando le altre staranno a riposare confuse e immobili le foglie morte non più sbattute qua e là l'ultimo astro solitario è scomparso appassiscono i fiori della mamelis ancora cerca e si tormenta il cuore ma i passi domandano dove quando mai al cuore dell'uomo fu meno che un tradimento lasciarsi alla deriva delle cose cedere con grazia alla ragione e piegarsi ed accettare la fine di un amore o di una stagione